Scala di C davanti, io guardo sopra il ponte, capito? Scala di C, ok, ok, mi giro... Ok, mi metto davanti a sto camioncino, mi metto Eh, basta che mi guardi le scale di C perché magari mi puscia dal centro mappa Ok, non ti guardo sopra il... No, sopra ci guardo io, sopra ci guardo io Allora, la granata, lascio una granata sul ponte, però Vabbè, ragazzi, ci guardo, tranquillo Allora, vai Mi raccomando Avevo tirato una stunts sul ponte Tirato una granata Che stavano alcune pro shop? No Il controllo Io ce l'avevo che ci veniva Non sapevo So scontatissimo a casa Ci sto io, ci sto io Anzi, allora Anzi, allora, l'altro, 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 l'altro troppa c'è troppa pippo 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 preso o mio dio gli ho rotto il culo c'è un altro c'è altro tol di flag rega tranquillo tol di raggiungi staranno subito arrivando subito una tacetta data al centro ma ponte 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 sopravvontano ti dico se passano finì io ponte preso a campare subì campo su cittadino stato a campare subì campare subì tutti e tranquillo tranquillo che però ci sono io bello 14 ponte no no vai su chi va su chi scende le scale scende le scale su chi aiutatelo rega ok è venuto addosso c'è giusto io ci dispone io c'è no m'hanno preso m'hanno preso in due ho preso arrivato c'era uno aspetta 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 si debuta deve ancora uscire fuori no fili mi ha preso con la granata e tra in cucina forse occhio no è morto è morto è morto che manina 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 bella bella vai scendi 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 mandiamo andiamo porto fai nida white shot la tradizione di arrivando leone sto arrivando io bianco belli bella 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 caccia bravo Luca, leva di sfogero su stappa Vip, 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 vip Prendo C No, regà, su, regà, su, regà Dietro bita, dietro bita, dietro bita, dietro bita, dietro bita Eh, ci nasci, ci nasci C'erano uno, c'erano uno Aiutami, aiutami, subì, subì, subì Ok, lascia lì Vai lì, vai lì, caccia Caccia, rimango camperato Ok, su C Su due, su due in C, su due in C Va benissimo così, dai regà Dai regà Li sfacchiamo Ok, vai su, vai su, vai su Vai, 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 Luca, vai avanti No, no, non serve, non serve Ah, regà, aspetta, li chiudete, li chiudete Che cosa vuoi fare? Chiudete, caccia, best in the game Leo, le occhio, eh Un pochino, merda Sotto di te, Leo Sotto di te, Leo Sotto di te, Leo Sotto di te, Leo Ok, ok Luca, ce la fai? Sotto di te, forse di no Guarda di te, lo faccio Leo, aiuto, Leo, aiuto Ho deciso, ho chiudato questo muro No, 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 ce l'ho davanti Ce l'ho davanti, ce l'ho davanti, finito Ho scappato, one shot Ok, è dentro B, è dentro B, Luca L'ho preso, l'ho preso Campela su C, caccia Se la solo, se la solo Se la solo, caccia Di nava, di nava, di nava, di nava Regà, il centro, il centro, il centro Occhio, eh Vai, camperemo così, regà Dai, dai, camperemo così Arrivo giù Oh, su C, uno, su C, forse due Dai, bimbi Eh, devi girarvi, rubi Abbiamo 3, subito Vabbè, non ce la favo, dobbiamo andare in C, da mencina Ma in C, prova, ci, prova, ci, prova, ci Ragazzi, faccio Ragazzi, arrivo, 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 su Ponte Arrivo, sul Ponte Su Ponte, caccia, su Ponte Oh, mio Dio Granata L'ho fatta bianca, però Eh, sul Ponte, sul Ponte, sul Ponte, sul Ponte Vai, subito, vai, subito Vai, subito, vai, subito Vai, subito, vai, subito Ho fatto il petto, regà, li stiamo spaccando Un altro, su le � res ca in 2x Ho la scala, su le st 18 Tu che non dicesU знare Un altro altro, ci è troppo Va, va Va, sua, forse Stanno tutti i suoi bellaghi Non sanno cosa fare Paolo gli cento punti Ho Iti Un altro shop No, dai, guarda che tu ho fatto Ok, morto Abbiamo chiusi … Troppo Un altro, suale, 4 Ci sono altri due, storia Sono atti sono? bravo mamma mia le stanno distruggere o no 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 cento fa 100 fa 100 fa 100 oh my god Perdiamo B Perdiamo B Perdiamo B Garbage B in mano nemica Oh ma coltellato Ho andato dietro Leo Garbage Let's go Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Guarda gancio impeccabile Mamma mia So far better So far better Dai let's go Uh Leo Leo Mi copri te qua in A Nasconditi qua a destra Di pro shop Ah voglia voglia mi nascondo subito Regà ve lo chiamo se faccio in trappa Perchè forse non lo uccido Mettiti la R se no Sì Sì Lo stunno eh Lo stunno io Sperito Fuori Preso Dai su B aiutatelo Arriva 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 No raga mito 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 avanza voi Vi corre addosso vi corre addosso Uki No Amore Mi Ci bussha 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 andiamo via di fili vieni filì mi ha corsa di merda bravo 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 c'è uno in da bb arriva di da bb arriva la toglietelo non ho fatto un tempo a cambiare classe ho ferito la fine al centro al centro un show che va subiva subire copro ti copro ti copro io sono tutta cucina non gli arrivano i colpi porca troia ce l'hai davanti un altro altro ha trovato un altro ha scelto dentro rega aiutatelo rega rega stanno solo non via notte c'era dietro pure le vaccele pure dietro dietro al centro sta al centro regata così perdiamo però sono andati a te leo prendila che ti copro un altro su c pibo sta laggando pibo sta laggando uno centro arriva a bancarelle bancarelle bravi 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 preso centro guarda sotto guarda sotto teniamo ste due rega non fate i guardati che non mi hanno preso quando uno va in b da entrano al centro da la tia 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 appena lasciamo quando ci andiamo dicendo musica mamma mia destra vai su c è uno è uno figuro tanto ma l'amato dietro sono ridicoli sono ridicoli colpi arriva arriva io saranno pure in vista ho tornato un shot o regano il tipo sta laggando ma tutta scatti porca troia guarda solo il ponte guarda pro shop guarda pro shop guarda pro shop guarda guarda io dietro guarda io vai leo prendila è connessionato su c ragazzo la sto lasciata bianca finché non venite vabbè vabbè lasciate la riuscita dipendere queste due lasciate rega non ci arrivo di colpi al centro al centro arriva a sinistra su arriva a sinistra abbiamo vinto rega abbiamo vinto bella caccia mamma mia quanto te le trapano dai tua rega mamma mia mamma mia devo urlare garbage connessionati di merda vi giuro vabbè entro entri e youtuber xd prendi la prendi più cucina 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 mib Käppi una lucina un'altra conseguenza tre robusti 카 tarly ci problematario ci Zeus Lugina se ne andato via guardare i guardi a guardare i guardi competitors non ho l'altra la porta la porta la porta normale si si guarda possoся guardando Ma è arrivata una granata? L'ho attivata io in cucina Ma dimmelo, sì Oh mio Dio, baby Dai, vado a fare 7-16, ma che schifo è, dai La partita da un secondo all'altro è cambiata Oh, meno male che c'è a caccia Meno male, oh Meno male Il trapano Il trapano Non si sa, la partita è cambiata dalla prima alla seconda in una maniera scandalosa Cioè, sto gioco è tutta connessione Ma io sparo a Colli un chilometro, cioè un'ora prima, tre fire e mi ammazza lui Cioè, io rosico, veramente Beh, no, sì, vabbè, oh, caccia, per sta Sì, caccia, scusa Non è bravo, capisci